Animal Discovery Penguin X Scopri le uova di cuccia lì pronte per nascere Ehi, la malinotte era azzurra! Tic Toi, la rivoluzione del gioco interattivo A presto! Rotonda e di colore rossa E ora? Il giorno La malinotte era azzurra! Tic Toi, la rivoluzione del gioco interattivo Benvenuta tra le marmocchie marmotte della Pennsylvania Grazie per la fiducia, signora Peopleson Sono fiera di essere una marmocchia marmotta della Pennsylvania Siamo le marmocchie marmotte Sempre amiche di giorno e di notte Nulla può fermarci più Noi siamo fortissime E' un luogo sorprendente Ed io so perché C'è sempre Tu penso A voi e a me E non manca mai La felicità Perché la casa è tutto pulita E' perfetta E' un luogo sorprendente E' un luogo sorprendente E' un luogo sorprendente E' un luogo sorprendente